No, là ci sono, ci sono un po' di 10 euro. Ma tu stai qua? Vai Riccardo, vai! Vai che cerca qualcuno, non ce li ne sono! Taglia dentro, taglia, taglia, taglia! Grazie a tutti. Vai Luis! Quei entusiasmo! Bravo! Corri, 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 corri! Bravo Andre! Vai Andrea! Fausto! Vai! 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 Guarda, il ciclo te la, il ciclo te la... Eh, c'è vero! Vado, vado, vado! Vado! Vai, vai, vai! Vado, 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 vado! Vado! Bravo Andrea! Bravo! Vai! Vai grande! Vado Andrea! Vado Andrea! Grazie a tutti! Buongiorno Davidee! A reo quanto! Forza il club! Dai, aiutatelo! Bravo Andrea! Vai Chris! Dai, dai, dai Kobo! Dai Kobo! Bravo Ricky! Bravo! Vai, vai, vai! Accelera! Sostegno! Vai, vai, vai! Accelera! Dai, dai! Grazie! La strada! E' un'altra strada! Però, se tu adessi una titola per te parte al mare, è una tassina di scuola! Regnato, ci è pesato! Anche io ci mescino, in un momento è anche favorevole, poterciare... GOMO! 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 Dai Luis, dai! Bravo Luis! GOMO! Dai, prendila! Vieni a chinarsi a prenderla! Bravo Davide che l'hai presa! Dai Lorenzo! Dai, su! Dai, bravo che l'ha lasciata a disposizione e ce la siamo fatta prendere! 총ino! che vengono, sieht steady! Grazie! Ti sa! Avete! Pintura! Provate! Bravi! Davide! Ahi! Contalo fuori! Guardi fuori, guardi kuori! bravissimo bravo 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 Luiz bravo Davide bravi ragazzi bravo Manuel bravo Turti bravo Andrea bravo coach bravo Buro